Mariangela Cettura, eri già qui. E cosa declami Mariangela? Cosa declami? Declamerò una poesia di Vitoricci, dalla parte di Zanchi. Benissimo, a te il microfono. Dalla parte di Zanchi, a Cettura. Forza un applauso ragazzi che già è tardi, se noi ci permettiamo tutti, forza. Ascoltiamola con attenzione perché è molto bella. Dalla parte di Zanchi, un raggio di sole, il tepore. Profumo d'erba e rugiada molle. I rami di un mandorlo in fiore, si schiudono piano le corolle. Uno spiraglio di primavera, il bagliore della fanciullezza. Tra gli olivi disposti a schiera, vedo bimbi pieni di gaiezza. Correre per i verdi prati, senza essere messi anchi, lontano dai pochi abitati del vecchio borgo di Zanchi. È la vertigine di quegli stanti, che appaiono così lontani, empie di nostalgia abbondanti, il cuore e le mie mani.